E con voi i calzoni di crepe casalinghi. Ricette realizzate con i nostri prodotti. Li trovate su sicani-shop.com. Vi presento i miei collaboratori che sono la mia dolce mamma, la mia dolce Irene, giornalista food and beverage e amica. Irene, che ci vuole per fare questa ricetta? Per fare questa ricetta ci vuole 500 ml, ossia mezzo litro di latte, 250 g di farina di Maiorca, 3 uova e un pizzico di sale. Per il ripieno potete utilizzare le nostre caciotte fresche oppure il nostro formaggio semistagionato, del prosciutto cotto, della lattuga fresca e dell'origano e anche del sugo al basilico. Iniziamo con la nostra ricetta. Robby, rompi le uova. Aggiungiamo un pizzico di sale e adesso frulliamo il nostro minimo. Aggiungiamo il latte a filo e adesso aggiungiamo la farina a cucchiaiate e utilizzate il mini primer fino a quando non si raggiunge una consistenza cremosa. Robby, ma ci dobbiamo preoccupare se non viene così schiumoso? No! Ma certo, perché dipende dal mini primer, dalla velocità che mettete. Adesso sapete qual è il prossimo passaggio? No, dillo tu, maestra. Tutti lo sanno, va messo in frigo. Perché se si riposa le crepe vengono meglio. Ci riposiamo pure noi come composto, ma prima copritelo. Tenetelo in frigo una mezz'oretta almeno. Buon riposo. Buonanotte! Mentre le crepe riposano, noi prepariamo la colla. La colla, ma quale colla? La colla per evitare che il ripieno dei nostri calzoni esca fuori. Ma com'è fatta? Farina e acqua? E un po' di farina. A occhio. Mescola, non fare grumi. Ma Robby, hai fatto una colla perfetta e speciale. Guarda che cremosa. Sollevala e la fai scolare. Quindi mi raccomando, senza grumi. Colla perfetta. Buona anche per appiccicare manifesti. Perché una volta si appiccicavano così, ricordatevelo, con farina e acqua. Però non ci provate. E adesso che mezz'ora è passata, che facciamo, ragazze? Dobbiamo prendere le crepe. Ci trasferiamo sul fuoco. Ricordiamoci che qualunque tipo di padella si utilizzi bisogna sempre imburrarla, anche se la padella è antiaderente. Sì, tutte le padelle vanno imburrate. Il burro va passato con un po' di Scottex. La padella deve essere unta, ma non troppo. Fuoco come deve essere? Medio, la padella deve essere calda, ma non troppo. Si mette un mestolo di pastella e poi piano piano, in questo modo, si fa riempire tutta. Si poggia sul fuoco e si aspetta un momentino. Vedi che i bordi cominciano a diventare bianchi, si vanno asciugando. Mamma, giriamo la crepe e facciamo cucinare nell'altro lato. Pronta? Avete notato una cosa? Ma tra una crepe e l'altra che cosa c'è? Io metto lo Scottex per evitare che si attacchino una con l'altra. Guardate, Perché siccome sono calde, non mi piace che rilasciano l'umidità. E adesso viene però il momento più bello. la farcitura! La farcitura. Facciamo le crepe. Ok, noi lo facciamo con i prodotti che potete trovare nel nostro sito. Ognuno di voi mettete quello che vi piace. È molto importante, vero Robby, l'ordine con cui noi mettiamo gli ingredienti per la farcitura. Da che cosa iniziamo? Dalla lattuga. Ovviamente la farcitura va in metà crepe, perché altrimenti poi non la possiamo chiudere. E adesso il nostro re, il formaggio. Sistematelo bene, come sta facendo la nostra Roberta. Ricordatevi di lasciare i bordi liberi perché dobbiamo mettere la nostra colla. E adesso l'ingrediente che avrò di più, il prosciutto. Fate un condimento bello ricco, perché più ricco è, più buona è. E per dare un tocco di colore, che è il simbolo della vita, il rosso, non può mancare il nostro sugo al basilico. Ma non solo colore, anche sapore. Esatto. E ricordatevi che poi sembra una bandiera italiana. Col sugo non esagerate, non dobbiamo mettere troppi prodotti liquidi in questo calzone. E adesso una spolverata, o meglio come diciamo noi in siciliano, una spruvulaziata di formaggio semistagionato, sempre il nostro che trovate sul nostro sito. Perché serve ad asciugare l'umidità e non può mancare il profumo. Ma non è che il profumo quello che vi mettete per uscire. Il nostro profumo speciale è il nostro origano. Ricordatevi che l'origano, guardatelo, è una pianta di Marte e quindi è una pianta che dà tanta energia. Abbondate di origano se vi piace. Vi ricordate che mentre si riposava il nostro impasto abbiamo fatto la nostra colla di farina e acqua? È arrivato il momento di utilizzarla, vero Robby? Sì. Vai. Serve ovviamente per far appiccicare, vero maestra Marisa? Per chiudere il calzone.
e mantenere tutto il ripieno ancora intatto. Come avete notato, non abbiamo spalmato la nostra colla su tutto il bordo della crepe, ma solamente su una parte. Brava, e schiaccia bene fino a quando non si Calzoni di crepe casalinghi con i nostri prodotti buonissimi. a chilometro. 0. Alcuni, invece di chiamarlo calzone, questo lo chiama raviolo. Sono dei ravioli grandi. Non impressionatevi, sono la stessa cosa. Adesso li rimettiamo in padella. Ma perché maestra Marisa di Perché si deve sciogliere il formaggio. Però la Non padella troppo calda. Se avete un coperchio adatto, mettetelo e aspettiamo qualche minuto. Però la padella non deve essere né imburrata né oleata. Non serve. Vedete il coperchio è pieno di vapore, vuol dire che è abbastanza caldo. E voilà! Adesso li rigiriamo e ricopriamo altri 2 minuti e sono pronti da mangiare. Vediamo com'è venuto. Tanto avete visto non ne esce niente dal bordo, guardate. Non esce qua. niente, la colla. Guardate qua quanto è buono. E che profumino! Che esplosione di sapori! Peccato che non possono sentirlo. Fatelo e così lo gusterete. Assaggio! L'avete mangiato oggi? Che mondo! Ma ci sono cose che non piacciono a voi due? Credo proprio di no. È come una piadina? Casalinga. Più buona della carina. Trovate i nostri prodotti sul sito shopee.com. Seguiteci sui nostri social. Lasciate un like, un commento e condividete. E spaviciate! Se avete qualche altra idea di ripieno, di farcitura, scriveteci, mettetelo nei commenti. Ciao!